L'inverno va in vacanza. Il gelo, la pioggia e la neve che hanno caratterizzato il periodo a cavallo tra il fine anno e i giorni a ridosso dell'Epifania saranno solo un ricordo. Il clima, anche dalle nostre parti, si farà via via sempre più umite. In Puglia, oggi e domani, avremo un aumento della nuvolosità, anche se in realtà le piogge saranno veramente poche e di debole intensità. Le temperature non subiranno grandi variazioni, quindi ancora un po' di freddo, con deboli gelate notturne, ma sempre nella norma, e temperature in generale entro i valori medi del periodo. Nel fine settimana, invece, cambia tutto. Protagonista sarà la primavera di gennaio, ovvero un periodo che durerà per alcuni giorni, in cui il tempo sarà in prevalenza bello e soleggiato, caratterizzato da temperature insolitamente alte, tipiche di marzo-aprile. Il generale inverno, quindi, si prende una lunga vacanza, che durerà almeno fino a metà gennaio. A partire dal prossimo weekend, assisteremo pertanto ad un netto stravolgimento dello scenario meteorologico, come non si verificava da tempo. Possiamo parlare di un ritorno in grande stile dell'anticiclone delle Azzorre, con incursioni di correnti calde provenienti dall'Africa. Quest'area di alta pressione assicurerà una prolungata fase di bel tempo su tutta l'Europa centro-occidentale, dove in alcune zone si raggiungeranno valori molto alti. La vasta cupola anticiclonica spingerà masse d'aria calda verso l'Italia, soprattutto verso le regioni settentrionali, come Piemonte, Lombardia ed Emilia Romagna, dove le temperature potranno raggiungere i 22 gradi, ma anche sulle regioni del versante adriatico, come Marche, Abruzzo, Molise e Puglia. Qui i termometri potranno oscillare tra i 18 e i 20 gradi, valori ben al di sopra delle medie stagionali. Per il freddo intenso dovremo attendere la seconda metà di gennaio, quando l'alta pressione lascerà spazio a ritorno di correnti artiche, che specie sul versante adriatico e al sud ci riporteranno ad un clima dal sapore tipicamente invernale. Intanto godiamoci questo anticipo di primavera.